È tutto pronto per il centrale di serata, la settima corsa, la sesta prova del Tommaso Grassi Award 2022 e da qui si decreteranno i finalisti. 1 Vulcan Road Antonio Greppi, 2 Stepping Space Boy Francesco Tufano, 3 Cindy Model Jos Verbeek, 4 Cobalto di No e Roberto Vecchione, 5 Axel degli Ulivi Vincenzo Gallo, 6 Ursus Caf Giuseppe Porzio, 7 Brooklyn Lux Tommaso Gambino, 8 Bongiovi MMG Manuel Pistone, 9 Zelia CC SM Antonio Di Nardo, 10 Zinco Top Ale Gocciadoro. Si ritrae Ursus Caf e in partenza è Cindy Model che cerca di andare a scavalcare Vulcan Rodi al largo di tutti Axel degli Ulivi, con Axel che scende allo steccato, converge avanti a Vulcan Rodi, mentre rimane per il momento di fuori Cindy Model. Allo steccato c'è Brooklyn Lux, quindi Zelia CCSM che precede Bongiovi MMG, mentre è rimasto in mezzo alla pista e retrocede Cobalto di No. Axel degli Ulivi in vantaggio, punta in avanti Zelia CCSM che va a chiedere strada al battistrada, che dopo 400 metri passati in 29 deve decidere il da farsi. Axel degli Ulivi in vantaggio, Zelia CCSM che preme e passa. E allora Zelia CCSM che passa a condurre dopo 600 metri di corsa, è stato il più lesto dalla seconda fila, ha trovato la scia migliore e ora si porta a condurre mentre scosta la figura dai birilli Brooklyn Lux che da quarta alla corda inizia a risalire allo scoperto. Si va a portare su Zelia CCSM, Cindy Model lo segue nell'azione, avanti a Bongiovi MMG 59 per i primi 800 metri di corsa, con Zelia CCSM in vantaggio, Brooklyn Lux di fuori, alla quale vengono tolti ora i tappi. Lungo lo steccato c'è Axel degli Ulivi, Bongiovi MMG deve aggirare Cindy Model, il chilometro in 1,14 con Zelia CCSM in vantaggio, Brooklyn Lux nella sua scia, si avvicinano ora Bongiovi MMG e Zinco Top, i più attesi nelle prime posizioni quando siamo a 400 dalla conclusione. Zelia in vantaggio, Bongiovi che sceglie la corsia interna per poi avere l'opzione open stretch, all'esterno sempre Brooklyn Lux con Zinco Top che sposta in mezzo alla pista, la piegata conclusiva passata da Zelia CCSM in 14,8, cerca lo stacco da Bongiovi che sposta dalla sua scia, Zinco Top al largo, Zelia in vantaggio, Bongiovi che attacca, Zinco che arriva a fruste alzate tra i tre con Bongiovi che va su Zelia, al largo Zinco Top, Ale Gocciadoro che mette la firma sul centrale. Zinco Top nei confronti di Bongiovi MMG e Zelia CCSM. In 3 in foto in una corsa fantastica, 1,57 il totale. La vittoria di Zinco Top, Alessandro Gocciadoro che guida e allena il portacolori di Raffaele Foglia Manzillo. Bongiovi MMG è secondo, Zelia CCSM al terzo posto, il 10 di Zinco Top sugli scudi. Adesso bisogna andare a fare i conti, perché Alessandro Gocciadoro prende 10 punti che potrebbero essergli davvero fondamentali per andare verso la finale. Era a 8 punti, sale a 18 salvo interventi della giuria. Bisogna andare a vedere anche per le piazze marginali, con la vittoria però che va tutta a Zinco Top e Alessandro Gocciadoro. Prende un punto anche Antonio Greppi con Vulcan Rodi che era lì vicino nei calcoli. Bisogna andare allora a fare proprio i conti. La vittoria comunque è tutta per Alessandro Gocciadoro. Zinco Top vanno in finale Tommaso Gambino e Manuel Pistone. Il terzo lo lasciamo alla matematica, tra brevissimo sul maxi schermo ovviamente la classifica aggiornata.